Capace di intendere ma non di volere, depositata oggi la perizia psichiatrica su Fabrizio Biscaro, il killer reo confesso di Elisa Campeola all'isola del Morta Moriago. Il processo è a rischio, lo sconcerto dei familiari della vittima. Covid, 268 nuovi contagi nella Marca nelle ultime 24 ore. Al Cafoncello morto un uomo di 85 anni che non era vaccinato. Fermento nelle regioni più colpite per il rischio di passaggio in zona gialla. Non sono un Novax, darò battaglia, così il sindaco di Santa Lucia di Piave Szumski sulla radiazione dalla professione di medico decisa dall'ordine. In paese c'è chi lo difende. Dopo le polemiche chiude la mostra dedicata alla storia del Veneto, dove non si chiedeva il Green Pass ai visitatori, presa di distanze di province e regione, promotori caccia alle streghe. Rapina nella villa del petroliere Miotto a Mogliano, si allunga l'elenco del bottino orologi, monili e contanti per decine di migliaia di euro, scomparso e ritrovato il cagnolino della famiglia. Lavoratori in nero in un laboratorio tessile di Altivole, ben 28 su 33, denunciato il titolare, un 39enne di nazionalità cinese, sanzioni per 140.000 euro. Falciata da un'auto pirata e scaraventata oltre la recinzione di un'azienda Fonzaso nel Bellunese, la vittima, una 63enne ritrovata senza vita dopo 12 ore, già individuato dai carabinieri il responsabile, un operaio di 24 anni della zona. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In primo piano per questa edizione trevigiana dei nostri telegiornali la cronaca giudiziaria. Era capace di intendere ma non di volere. Fabrizio Biscaro, il killer reo confesso di Elisa Campeola nel giugno scorso, lo ricorderete, a Moriago della Battaglia. Oggi è stata depositata la perizia psichiatrica, ma i familiari della vittima vanno all'attacco. Non c'è giustizia. Non era padrone del proprio volere Fabrizio Biscaro, l'operaio 34enne reo confesso della mattanza del 23 giugno scorso all'isola del Morta Moriago della Battaglia, quando con una ventina di coltellate colpì Elisa Campeol. La sua volontà quindi era ridotta. Questa è una delle conclusioni della perizia psichiatrica firmata da Tullio Franceschini, il consulente del GIP Marco Biagetti, che ha depositato la relazione nel corso dell'incidente probatorio. Un esame lungo e complesso sulla mente di Biscaro, che se da un lato risulta pericoloso socialmente, dall'altro sarebbe in grado di stare a processo. Questo significa che il pubblico ministero Gabriella Cama potrebbe scegliere la strada della non imputabilità e quindi affidare l'ex operaio alle cure di una struttura psichiatrica. Per i familiari il rischio è quello di un delitto senza giustizia. Si rischia di essere un delitto dove si conosce benissimo il colpevole, lo si è visto, lui stesso ha dichiarato di averlo commesso, eppure è molto probabile che non paghi. Noi non siamo d'accordo con la perizia depositata e cercheremo tutte le strade e tutti i modi per poter dichiarare almeno una parziale capacità. Ma la vicenda processuale non è ancora chiusa e tanti sono ancora gli interrogativi attorno a quel giorno di orrore. Elisa, 35 anni, di Pieve di Soligo, stava semplicemente prendendo il sole quando l'ex operaio di Col San Martino le si è avventato contro. Prima la coltella, poi le mozza parte dell'orecchio, infine la fuga prima di costituirsi dai carabinieri di Valdobbiadene, dove parla di una misteriosa voce interna che l'avrebbe spinto a fare del male, spiegazioni che certo non bastano a chi ha conosciuto e voluto bene a Elisa. Sulla base del vissuto dell'imputato, della storia clinica e soprattutto delle modalità con cui si sono svolti i fatti, è incomprensibile pensare ad una incapacità. I temi del Covid, 268 nuovi contagi nella Marca nelle 24 ore, si tratta del dato più alto del Veneto. La Marca supera anche la provincia di Padova, che negli ultimi giorni è stata l'area più colpita. Complessivamente in Veneto l'ultimo bollettino parla di 1278 nuovi casi, quindi la curva continua nella sua crescita. 65 posti letto occupati nelle terapie intensive, dato stabile, cresce invece quello dei posti in area non critica, sono 325. Al Cafoncello è morto anche un uomo di 85 anni che non era vaccinato. Ma a fare il punto sulla pandemia è stato poco fa al Teatro Olimpico di Vicenza il presidente della Regione del Veneto Luca Zaia, che ha ritirato il premio di cultura medica Giuseppe Roi per la gestione sanitaria dell'emergenza pandemica in Veneto. Questa la fotografia di Zaia. Pugno duro, lockdown, stile Austria contro i vaccinati. Guardi, a me non piacciono questi termini del pugno duro, braccio di ferro,
mano pesante o robe del genere. Io credo sempre nel dialogo e io penso che il governo non debba abdicare al ruolo di informare, perché penso anche che una campagna di informazione seria, vera, rispetto ai vaccini e contro le fake news ci vorrebbe, visto e considerato che molti di coloro, quel 15% in Veneto che non si è ancora vaccinato, se è depurato da quelli che non si possono vaccinare, ecco, tra chi invece potrebbe vaccinarsi e non si è ancora vaccinato, ci sono coloro che hanno paura di vaccinarsi, che non sono Novax ma hanno solo un'informazione, quella dei Novax. Ma quindi l'ipotesi lockdown ai non vaccinati è praticabile in Veneto? Io immagino di no, visto e considerato che ci sia anche un tema costituzionale, perché poi noi non siamo l'Austria. Dopo ricordiamo che Austria, Germania e altri paesi hanno avuto purtroppo una pessima performance delle vaccinazioni e questo oggi riporta a questo. Ma siamo vicini al giallo? Al momento no, nel senso che avremo ancora, io penso, qualche settimana, una decina di giorni davanti. Se si continuerà così sicuramente ci arriviamo. Così quindi il presidente della Regione Veneto Luca Zaia poco fa al Teatro Olimpico di Vicenza, ma ritorniamo nella Marca dove sta facendo discutere il caso del dottor Chomsky, sindaco di Santa Lucia di Piave. Il diretto interessato parla e annuncia l'intenzione di dare battaglia dopo che l'ordine dei medici lo ha radiato. Intanto il paese si divide. Non ho ancora le motivazioni in mano, per cui non sono in grado di fare ricorso sulla sostanza delle contestazioni che posso immaginare, perché insomma, sono varie. Quindi vedremo questo e parlerò col mio avvocato e quando avremo in mano il documento faremo quello che dobbiamo fare su un'opposizione. Conferma che presenterà ricorso Riccardo Chomsky contro la decisione dell'Ordine dei Medici di radiarlo dalla professione. Paladino delle cure domiciliari, da sempre contrario alla vaccinazione a tappeto, più volte sul palco delle manifestazioni contro le restrizioni imposte durante la pandemia, da ultimo il Green Pass, Chomsky è prossimo alla pensione, un paio di mesi, ma l'esito del procedimento disciplinare a suo carico è arrivato prima di quel traguardo. L'ordine gli contesta la disinformazione allarmistica rispetto ai vaccini supportati ben prima del Covid da un'evidenza scientifica che rende necessariamente perseguibile a livello deontologico chi affermi il contrario. Io a nessuno ho detto non vaccinarti, perché io ho nell'interesse di rispettare la salute del paziente e le sue volontà. Anzi, alcuni li ho vaccinati personalmente per il Covid perché non potevano muoversi e nessuno andava a vaccinarli. Sto facendo in questi giorni le vaccinazioni anti-influenzali, quindi definirmi Novax è un'assurdità totale. Anche in tema di cure domiciliari, le strade di Chomsky e dell'ordine si dividono. Il medico di Santa Lucia ha duramente contestato le terapie ufficiali, che nei fatti però hanno fatto guarire dal Covid a casa loro migliaia di veneti. Per Chomsky restano ora una battaglia da combattere, dice, fino in fondo, e la solidarietà di molti dei suoi cittadini. Fatalità, ho mia mamma che è qua viva grazie al suo intervento. Io non posso dire niente, so che è un bravo dottore, è andato a curare tutti fuori paese. C'è una grande confusione perché molti pensano che il dottore sia un Novax, mentre invece non è propriamente il Novax. Lui non ha fatto il vaccino per problemi suoi di salute. Forse perché lui ha fatto da tante manifestazioni, tanti comizi, roba del genere, la gente un po' se l'è presa contro di lui, ecco. C'è chi gli ha lasciato una lettera sulla scrivania del gazebo allestito fuori dal municipio, ma anche chi non condivide fino in fondo le sue posizioni. A me dispiace, solo che ogni tanto bisognerebbe avere una posizione moderata, cioè non sempre essere contro, ma cercare il dialogo e anche capire le esigenze della maggioranza. Così dunque a Santa Lucia di Piave, mentre a Treviso, dopo le polemiche infuocate di questi giorni, chiude la mostra dedicata alla storia del Veneto, dove non si chiedeva l'esibizione del Green Pass. Provincia e regione che patrocinavano l'evento hanno preso le distanze in maniera netta. Non siamo negazionisti, ma siamo contrari alle discriminazioni, dicono invece i promotori. Io sinceramente non voglio neanche entrare nel discorso di creare danno a queste istituzioni, perché ci hanno sempre dato una mano e perciò non voglio assolutamente discriminare e discriminarle.
e perciò finché non è chiusa sta caccia alle streghe preferisco chiudere la mostra. La decisione è stata presa nel giro di poche ore e forse era inevitabile dopo la censura di Regione e Provincia, enti che sulla carta patrocinavano l'appuntamento. È stata chiusa quindi nel tempo di un amen la mostra allestita in piazza Pio X dall'associazione Il Doge e dedicata alla storia dei Veneti e di Treviso. Gli organizzatori infatti non chiedevano il Green Pass e lo avevano anche messo nero su bianco in alcuni avvisi. Una scelta fatta, rivendica lo stesso Bughetto, per non discriminare nessuno. Peccato sia contraria alle disposizioni del governo che per l'accesso ai luoghi della cultura obbliga alla certificazione verde. Noi abbiamo sempre avuto le persone che entravano dentro contingentate, quindi più di tot non potevano entrare. Non abbiamo mai avuto questo problema, dico perché le dico, su una settimana 7, 8, 10 persone, quindi non è che facciamo grandi numeri. Poi io non posso essere negazionista perché l'ho preso il Covid, quindi di sicuro non posso dirle che non esiste e sto molto attento a stare proprio distante e sanificato. L'associazione spiega anche di aver ottenuto il patrocinio di provincia e regione in primavera, quando ancora non c'era l'obbligo di Green Pass, ma da Palazzo Balbi la presa di distanze è nettissima. Perché non è possibile pensare che qualcuno dica che per la propria manifestazione il Green Pass non si chiede semplicemente perché l'hanno deciso loro, perché sono contrari. Non può avvenire questo, soprattutto quando, ripeto, deve avvenire sempre, ma soprattutto una volta in più quando c'è il patrocinio di una istituzione pubblica. Ritorniamo alla cronaca e ritorniamo a Marocco di Mogliano per la rapina in villa di domenica sera, dove si allunga l'elenco degli oggetti rubati per svariate decine di migliaia di euro. Scomparso e ritrovato fortunatamente il cagnolino della famiglia. Almeno una decina di orologi di elevatissimo pregio, monili in oro e brillanti e ancora contanti per svariate decine di migliaia di euro. È un vero e proprio tesoro quello asportato domenica sera dalla villa dell'imprenditore Giancarlo Miotto a Marocco di Mogliano, con un inventario che si allunga di ora in ora. Lo stesso proprietario già nell'immediato aveva parlato di un danno da quantificare tra i 100.000 e il 1.200.000 euro. In pieno svolgimento le indagini dei carabinieri di Treviso sulla rapina che ha scioccato un'intera famiglia, ma anche una comunità, quella di Mogliano, da qualche settimana tornata prepotentemente nel mirino dei delinquenti. L'unica buona notizia arrivata in queste ore è stato ritrovato in buone condizioni il chihuahua dei Miotto. Il cane era scappato nel trambusto generale. Senza sosta il lavoro di scansione dei sistemi di videosorveglianza pubblici e privati dell'area, l'unico modo per ricostruire i movimenti del comando prima della rapina e nel momento della fuga. Lavoratori in nero invece in una fabbrica, in un laboratorio tessile di Altivole, ben 28 su 33. È denunciato l'imprenditore, un uomo di 39 anni di nazionalità cinese. I dettagli. Blitz dei carabinieri di Castelfranco e del nucleo ispettorato del lavoro di Treviso in un laboratorio tessile nella zona industriale di Altivole. Trovati ben 28 lavoratori su 33 in nero. Si tratta di 24 cittadini cinesi, 2 nigeriani, un richiedente asilo del Gambia ed una donna italiana impiegati in ufficio come interprete fra i lavoratori del titolare. A segnalare la situazione anomala alcuni cittadini che avevano notato un via vai di persone in questa azienda che produce per lo più maglie. Immediatamente sono scattati i controlli e le indagini. Si tratta effettivamente del numero più alto di lavoratori in nero accertato all'interno di uno stesso controllo ispettivo nella provincia di Treviso. Il titolare 39enne di nazionalità cinese è stato denunciato. Fra l'altro aveva posizionato all'interno dell'azienda un sistema di videosorveglianza funzionante al momento del blitz dei militari, installato senza alcuna autorizzazione. Monitor con il quale l'uomo controllava i lavoratori. Oltre al lavoro in nero, fra le varie irregolarità contestate all'imprenditore, il mancato uso dei dispositivi anti-Covid come le mascherine e l'assenza di formazione ai lavoratori e soprattutto l'assenza dei dispositivi di sicurezza. Tra le varie sanzioni previste a livello amministrativo e anche di ammende, la cifra ammonta a circa 140.000 euro. Il laboratorio era operativo dal 2019. Durante alcuni controlli in passato erano già emerse varie irregolarità. Ora l'attività è stata sospesa. La normativa attuale recente prevede proprio questo, la regolazione delle sanzioni e poi anche l'effettuazione di quei corsi di formazione nei confronti dei lavoratori che il datore di lavoro deve predisporre.
I lavoratori dovranno essere regolarizzati, solo allora l'azienda potrà riaprire i battenti. Controlli anti-Covid in aziende, supermercati e negozi, nel mirino anche chi fa volantinaggio. Si tratta di un servizio effettuato in collaborazione fra i carabinieri di Castelfranco e i militari del nucleo ispettorato del lavoro di Treviso. Nell'80% delle aziende controllate dal 15 ottobre scorso, spiega sempre il maggiore Enrico Zampolli, comandante della compagnia dei carabinieri, sono state rilevate soprattutto violazioni in materia delle recenti disposizioni Covid. Fra le irregolarità il non utilizzo delle mascherine. Per quanto riguarda il Green Pass non sarebbero invece emerse particolari irregolarità. La politica con il tema che fa discutere della Grande Treviso, un progetto che sta creando dibattito fra gli amministratori locali, e dopo le perplessità del sindaco di Paese Uberti interviene di nuovo il primo cittadino di Treviso e promotore dell'iniziativa, Mario Conte. Il progetto va capito, va condiviso, va anche interpretato nel modo giusto, perché intanto non si parla di fusioni di comuni, ma si parla di sinergie. Io credo che il futuro oggi stia davvero nel collaborare, di vedere le nostre comunità come in realtà un'unica grande comunità, soprattutto quando ci affacciamo al mondo del PNRR e dei bandi europei. Oggi pensare di affrontare la sfida del futuro che siamo chiamati ad affrontare da un punto di vista amministrativo da soli significa non aver capito che si rischia di rimanere a terra. Questa è la risposta del sindaco Mario Conte dopo la bocciatura con riserva del progetto Grande Treviso da parte del sindaco di Paese Katia Uberti, che seguirebbe la strada di una collaborazione su progettualità. Ogni realtà ha la sua peculiarità, le sue caratteristiche. La vedo un po' difficile questa unione. I due primi cittadini, seppur vicini di partito, entrambi della Lega, sono al momento lontani nella visione di un futuro dei propri comuni. C'è chi parla di preservare l'identità e chi invece punta all'unità per affacciarsi all'Europa e al futuro. I soldi che potenzialmente potrebbero arrivare nei nostri territori sono davvero tanti, ma arriveranno solo se ci uniremo. Quindi se ci sono dei sindaci che hanno delle perplessità, dei dubbi, ovviamente il progetto è aperto sia in entrata ma che in uscita. Se qualcuno pensa di poter affrontare la sfida dell'Unione Europea e del PNRR da solo, lo può fare. Io sono convinto che vinceremo soltanto se rimanemo uniti e se condivideremo quelle che sono le progettualità. Tavola rotonda a zero branco tra i soggetti coinvolti nel trattamento delle dipendenze. Durante la pandemia noi abbiamo assistito ad un enorme aumento e faccio riferimento soprattutto all'alcol. L'abuso di alcol, ma anche la dipendenza da sostanze stupefacenti tra i più giovani dopo il periodo di lockdown, quella da videogiochi, situazioni che si sono aggravate in questi 20 mesi di pandemia. A zero branco un momento di confronto tra gli attori pubblici e privati impegnati nel dare una risposta al tema delle dipendenze, che sul territorio trevigiano trovano strutture d'accoglienza e di trattamento anche per i più giovani. L'accesso dei più giovani al servizio avviene con delle percentuali un po' più alte rispetto al resto d'Italia. Effetti della pandemia che rischiano di farsi sentire soprattutto tra i più giovani nei prossimi anni. Rispetto alla difficoltà di relazione, di confronto e di incontro dal mondo dei giovani, che in qualche modo il lockdown ha reso molto più ristretto. Tra gli attori coinvolti il CEIS, che accoglie persone caratterizzate da doppia diagnosi, ovvero soggetti con problematiche di dipendenza patologica e fragilità psichiche. Gli ospiti del centro polifunzionale hanno realizzato alcune opere con materiali di riciclo, diventate le protagoniste di una mostra allestita nella biblioteca di Villa Guidini. Queste attività permettevano di recuperare quelle risorse e quelle abilità che sembravano perse, e di fatto attraverso l'attività creativa di queste opere ha permesso alle persone di esprimere anche il proprio mondo interno. Un lavoro di squadra contro le dipendenze che vede in prima linea i sindaci. La volontà è stata quella di provare ad alzare un po' lo sguardo rispetto all'ordinario. Il fatto di dare risposte ai bisogni concreti e puntuali di cittadini è un'esigenza alla quale i comuni non possono sottrarsi. Ecco, progettare assieme il privato sociale diventa fondamentale anche per tutte quelle sfide che riguardano appunto le aree di dipendenze, ma prendono fin dai primi anni i ragazzi, quindi dalla fase degli adolescenti col progetto GEA, ma arrivando poi a tutti quei progetti che riguardano Educare, che diventa fondamentale per tutti i nostri territori. Da ieri e fino al 15 aprile 2022 obbligo di gomme invernali o catene a bordo, ma facciamo chiarezza nel servizio di Francesca Bozza.
il 15 di novembre è la data principale in cui tutti dovrebbero modificare l'assetto degli pneumatici per la propria auto, quindi dalla gomma cosiddetta estiva alla gomma invernale. È scattato l'obbligo per gli automobilisti di montare sulle proprie vetture le gomme invernali o in alternativa di viaggiare trasportando a bordo le catene. Un provvedimento in vigore fino al 15 aprile 2022. Il 15 di novembre è il termine iniziale per poter montare questo tipo di gomme, con una proroga fino al 15 di dicembre. Un mese di tempo per mettersi in regola e per spostarsi sulle strade e autostrade italiane senza il rischio di incorrere in sanzioni. L'obbligo infatti non interessa solo le arterie autostradali, ma anche la restante viabilità in base a quelle che sono le ordinanze adottate dagli enti gestori. E se la provincia dice che in tutte le strade della provincia, in questo caso di Treviso, c'è l'obbligo delle gomme invernali, quindi anche se lei percorre strade provinciali o comunali ha l'obbligo di portare le gomme invernali. Se invece la provincia dice allora sulle strade provinciali c'è l'obbligo delle gomme invernali, su quelle non provinciali, quindi comunali eccetera, è di competenza dell'ente proprietario della strada, allora il problema lì può essere gestito in maniera diversa. Difficile dunque conoscere l'ordinanza di ogni singola provincia o comune attraversata durante i propri spostamenti. Per questo il consiglio è quello di provvedere a montare pneumatici invernali per evitare sanzioni che vanno da 85 euro fino a 338 euro se l'infrazione viene contestata in autostrada e da 41 a 169 euro sulle strade comunali. Prevista anche la decurtazione di 3 punti dalla patente. La pubblicità, a fra poco. Di nuovo insieme per andare a Treviso e parlare dell'inaugurazione di un nuovo polmone verde per la città, il Parco delle Farfalle. Questo progetto parte da una richiesta di questa amministrazione che, una volta insediata in sede di valutazione impatto ambientale in provincia, ha chiesto ai supermercati Ali di compensare l'intervento ex Marazzato con un parco. E sono 130 gli alberi messi a dimora, tra cui frassini, pioppi bianchi, lecci, acce di fuoco, fino a 15 specie autoctone piantumate. Questo intervento si sviluppa su un'area di 7.300 metri quadri, sono 130 piante autoctone come i protocolli internazionali richiedono e molte di queste sono piante mellifere, quindi per l'apicoltura. E quindi un intervento assolutamente di grande sostenibilità che porterà ancora una volta il nostro comune al centro di quella che è la discussione anche del PNRR e di quelle che sono le valutazioni di impatto ambientale. Chiamato Parco delle Farfalle per la forma del parco che ricorda proprio le ali di una farfalla e per la scelta della piantumazione in grado di attirare naturalmente gli insetti impollinatori. Un nuovo polmone verde a disposizione dei cittadini, nato dalla sinergia tra pubblico e privato, con un obiettivo comune, la tutela dell'ambiente e dell'ecosistema. Noi crediamo fortemente nella sostenibilità ambientale e anche sociale, però quella ambientale ormai noi abbiamo iniziative sulla sostenibilità ambientale dal 2001, quindi già da allora abbiamo cominciato a sviluppare progetti, magari piccoli, però un po' alla volta siamo sempre più cresciuti perché noi crediamo fortemente che bisogna tutelare il nostro pianeta, il nostro ambiente. Ed è stato presentato sempre questa mattina a Treviso il calendario storico dell'Arma 2022. Quasi in ogni casa c'è un calendario dell'Arma, come se in ogni famiglia ci fosse un carabiniere. Così oggi il colonnello Gianfilippo Magro, comandante dei Carabinieri di Treviso, ha presentato la nuova opera da collezione 2022. Il tema di quest'anno è il regolamento generale dell'Arma del 1822. 200 anni di storia che vengono narrati con i racconti appassionati ed avvincenti dello scrittore di gialli Carlo Lucarelli e con le tavolozze della pittura contemporanea del maestro Sandro Schia. Il talento dello scrittore Carlo Lucarelli accompagna i lettori mese dopo mese con narrazioni ispirate dall'evoluzione dello storico regolamento che risale al 1822 e da allora immutato nei valori, ma sempre aggiornato con integrazioni susseguitesi in questi 2 secoli. Gli avvincenti racconti di Carlo Lucarelli si fondano in un unicum quasi inscindibile con le straordinarie opere del maestro Sandro Schia. Ne scaturisce un percorso narrativo che si snoda tra i doveri e le responsabilità dell'essere carabiniere, dove il militare è presenza tra e per le persone.
Comandante, qual è il tratto più importante, quello caratterizzante di questo calendario? È l'essere dei carabinieri al servizio degli italiani, ispirati da quelli che sono i principi, i valori del nostro paese e della nostra gente, la solidarietà, l'impegno e la laboriosità, che è anche quello che contraddistingue l'italianità nel mondo. Il calendario storico dell'Arma oggi è giunto ad una tiratura di quasi 1.200.000 copie, di cui oltre 16.000 in 9 lingue. Indice sia dell'affetto e della vicinanza di cui gode la Benemerita, sia della profondità di significato dei suoi contenuti che ne fanno un oggetto apprezzato, ambito e presente tanto nelle abitazioni. Andiamo adesso a Belluno. La cronaca in primo piano, falciata da un'auto pirata e scaraventata oltre la recinzione di un'azienda in piena zona industriale a Fonzaso. È morta così Emilia Santurini, 63 anni, che ieri sera era uscita per andare a fare la sua abituale camminata. Indagini lampo dei carabinieri hanno già portato all'individuazione del responsabile. La cronaca di Tiziana Bolognani. Via Fenadora ad Artendi Fonzaso scorre parallela alla 50 del Grappa e Passorolle, una strada interna a servizio delle numerose aziende della zona artigianale, ed è all'interno dell'area della Mauser che questa mattina il giallo sulla scomparsa di Emilia Santurini, 63 anni, di Fonzaso, è stato disvelato in tutta la sua drammaticità. Il corpo di Emilia Santurini è stato sbalzato al di là della recinzione dell'azienda Mauser e questa mattina è stato proprio un dipendente a fare la macabra scoperta. Della donna non si avevano notizie da ieri sera, dopo che era uscita per fare la sua normale, consueta passeggiata serale. È stata la figlia a lanciare l'allarme, a far scattare le ricerche della madre, proseguite per tutta la notte. Alle 7:35 di stamattina i dipendenti della Mauser hanno scorto il corpo inerme della donna sul prato di un aiuolo all'interno del cortile aziendale. Dai primissimi accertamenti eseguiti dai sanitari del SUEM e dai carabinieri del Norma di Feltre è stato subito chiaro che Emilia Santurini era stata investita e che il violento impatto con un'auto aveva sbalzato il suo corpo oltre la ringhiera che delimita la Mauser. La notizia si è immediatamente diffusa a Fonzaso, dove la donna abitava in via Don Pietro Corso 45, di fronte all'Istituto Canossiano. Le robe proprio da non credere, insomma. Ma lei era in parte perché la fa sempre sul giro. Anzi, è la suocera di mio nipote. Suo marito ora gira per destra, per le dite, ultimamente era in Canada. Era una ragazza in gamba, andava a fare ore per gli anziani, ma niente di tutto ciò, andava a casa in gamba. La conoscevo che vedevo la sera che andava a passeggiare, la mattina così. La conoscevo così perché è la mamma di una mia amica. I carabinieri del Nord, in collaborazione con il nucleo investigativo di Belluno, sono riusciti in poche ore a rintracciare il responsabile grazie ai frammenti di carrozzeria dell'auto recuperati nei pressi del luogo dell'impatto. Si tratta di un 24enne della zona che è stato rintracciato sul posto di lavoro. Il giovane ha riferito di non essersi accorto di avere investito una persona e per il momento nei suoi confronti l'autorità giudiziaria non ha emesso alcun provvedimento. Il reato da accertare è quello di omicidio stradale, che potrà essere contestato solo dopo l'esito dell'autopsia sul corpo della 63enne, le verifiche sulle condizioni della strada, asfaltata da poco e priva della segnaletica orizzontale, e ambientali. Ieri sera la visibilità potrebbe essere stata condizionata dalla fitta nebbia che gravava sulla zona. Chi abita in via Fenadora però invoca da tempo interventi per la messa in sicurezza di quella strada. Qua la gente sfila a velocità incredibili, sia con le moto che con le vetture. Abbiamo avvisato il sindaco, non ha fatto mai niente. Metta un'auto velox anche qua, che allora forse la gente si calma. Dal Feltrino alla Valbelluna per la cronaca sindacale. Salta la riunione con i parlamentari convocati dal ministro Giorgetti sul caso ACC, mentre prosegue domani al MISE, al contrario, la trattativa per l'Ideal Standard. Tentiamo di chiudere un accordo con le prospettive che avevamo all'uscita del Ministero, quindi una cessione da parte di Ideal Standard dello stabilimento ad un eventuale acquirente. Resta fluida, ancorché complicata, la trattativa per Ideal Standard. Si tratta di tenere insieme tutti gli elementi che consentano alla parte sindacale di fare il miglior accordo possibile per la reindustrializzazione del sito.
Noi vogliamo che quello stabilimento continui a fare quello che sa fare, cioè ceramica sanitaria, ed è quello che tentiamo di portare a casa con il migliore degli accordi possibili. Sul fronte ACC la piazza di Mel sabato ha detto in maniera chiara, anche con le dichiarazioni del ministro D'Incà e dell'assessore regionale Donazzan, che le possibili soluzioni ci sono, dovrebbero essere indagate e praticate. I segnali al momento non sono favorevoli. Il rinvio dell'incontro con i nostri parlamentari non è un bel segnale, noi l'abbiamo preso male perché contavamo molto che i nostri parlamentari potessero rappresentare a così pochi giorni da quella manifestazione le preoccupazioni ma anche le proposte che quella piazza aveva fatto. Il tavolo del prossimo 22 novembre sarà ancora da remoto e i sindacati hanno respinto questa modalità e hanno fatto sapere al Ministero che sotto il Mise si ritroverà lavoratrici e lavoratori di ACC. La preoccupazione è tanta, il Ministero non dà segnali rispetto alle sollecitazioni che arrivano dal territorio, di questo siamo molto preoccupati perché, ripeto, quella piazza ha detto che le soluzioni ci sono, serve la volontà politica perché quelle soluzioni vengano poste in atto. Dai temi del lavoro alla sanità, perché comincia a prendere forma nelle terre alte della provincia il servizio di telemedicina. In provincia di Belluno sono circa 11.000 le persone con esenzione per diabete. La sua complicanza più rilevante, la retinopatia diabetica, colpisce gli occhi e, se riconosciuta precocemente, permette di mettere in campo strategie terapeutiche volte a diminuire fortemente il rischio di cecità. All'ospedale di Pieve di Cadore oggi è entrato in funzione il primo dei 4 retinografi che l'Ulse Dolomiti ha acquistato grazie a un finanziamento del Fondo dei Comuni di Confine nell'ambito del progetto di telemedicina. Un progetto da 1.500.000 euro fatto con i fondi di Confine e con un confinanziamento dell'azienda sanitaria. Mettersi insieme ancora una volta permette di raggiungere dei percorsi che da soli non avremmo mai raggiunto. Durante la visita diabetologica il paziente sarà sottoposto anche allo screening per la retinopatia che sarà rifertato da remoto. Tutto in un unico accesso con evidenti vantaggi in termini di tempo, di risparmio del viaggio verso la sede centrale e di riduzione degli accessi in ospedale. Si stima che a Pieve di Cadore saranno coinvolti circa 300 pazienti all'anno. All'ospedale Giovanni Paolo II oggi è stata presentata un'altra novità. Si tratta della cabina silente per l'esame audiometrico che anche in questo caso sarà refertato da remoto dallo specialista di otorinolaringoiatria. Non ci sono aggiornamenti particolari dell'ultima ora da Treviso e Belluno, e quindi tutto. Vi ringrazio per l'attenzione, c'è il meteo, buona serata. Da oltre 30 anni intrecciamo la nostra storia con la storia di ognuno di voi. Maglificio Anna Maria, storie scritte a maglia. Bentrovati al meteo. Sul nostro territorio prevale sempre una circolazione per lo più instabile. Anche la giornata di mercoledì 17 novembre non risulterà del tutto buona. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto cielo in genere coperto, non si esclude anche qualche precipitazione a carattere sparso, specie in mattinata. Sarà possibile anche qualche schiarita soleggiata, in particolare sui settori montuosi. Diamo uno sguardo anche alle temperature, saranno invariate, le minime tra 5 e 10 gradi, le massime invece tra gli 11 e i 14 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove non cambia lo scenario. Molte nubi con isolati piovaschi in pianura al mattino. Asciutto sui rilievi anche con qualche parentesi più soleggiata. Temperature minime tra 9 e 10 gradi, massime sui 13-14 gradi. Infine ci spostiamo sul Trentino Alto Adige, dove prevale qui un tempo asciutto e anche il sole, sia pure con qualche addensamento nuvoloso. Temperature minime intorno ai 3-5 gradi, massime sui 13 all'incirca. Dal meteo è tutto, vi auguro un buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Passa a trovarci nei mercati e negozi più vicini a te e nel nuovo punto vendita di Treviso.